La squadra è buona, non fa male. Dai ragazzi. Perfetto, una bella ripresa oggi. Dai, Federica. Nooo, bravo, va bene, era bello, eh, ragione, cambiamo la tempista che ha fatto, ma no, raga! Dai, dai, attenzione, attenzione ragazzi, oggi siamo tutti concentrati sulla sinistra, non so perché, tutto sulla sinistra, dai, bello, va bene, bello, bella verticalizzazione, nooo, ok, attenzione, attenzione, concentrati, non facciamo farlo, vai, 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 nooo, attenzione, attenzione, nooo, che cazzo fa? Ma che fiscale? Non c'è fiscale, no, ha detto che fiscale, ho detto, eh, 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 chiamano qualcuno, bene, è fuori, eh, mi... No, no, c'è, evidente... Non fallo, non fallo! Ragazzi, ne anticipo, senza fallo... Vai Muso! Vai Muso! Dai, dai! Tira, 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 tira! Tira, tira, tira! Eh, è molto combattuto con il partito, perché... Testa, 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 testa noi! Nostro nulla riesce a fare qualcosa in più. Eh, oggi è Edo, Malco e Ardu in mezzo e stai a un'altra parte. Togliamo! Togliamo! Bravo, Edo! Bravo, Edo! Bravo, Edo! Va bene! Va bene, dai! Eh, eh! Controcampo vale la nostra difesa. Viva, via, via! Oh, cazzo! Eh! Eh! Va bene, va bene! Eh! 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 Attenzione! Via, via! Dai! Va bene, Fio! Bravo! Eh, ha preso! Cazzo di pattuta, eh! Eh, porca puta! Troppo alto! Attenzione, eh! Continua così! No, no! Eh! No! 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 buongiorno Sì, sì, arriva Teo, arriva. Sì, bravo, bravo per gol, bravissimo, bravo Jacopo, bravo Jacopo, bravo Jacopo, bravissimo, bellissimo gol, bravissimo. Sì, bravo, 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 bravo. Sì, bravo, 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 bravo. ma non si può perdere quei palloni cazzo a centro campo mamma e poi non corriamo il cazzo è un sacco Bravo Pied! Sei Pied! Bravo Lille! Via via via! Concentrarti fino alla fine adesso. Cicca va! Senti qua dietro! C'è tutto! Chi sono usciti per lì? Bravo Musa! Ecletta la ragione che è fuori del gioco però... Nooo! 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 Poi c'è poi c'è! Vai quello verrata... Poi c'è off! Pluszza! Sapta. Vinga! Non messi il meglio! Fie Fredach voce, op St todas, Nooo! Non note! Quiero aprilare! Che! P Там observed... Grazie a tutti. Grazie a tutti.